Un caro saluto a tutti quanti voi. Oggi vi dedico una bellissima poesia di Raffaele Viviani, Arete e Last. Quando c'è, Arete e Last, è mancante a guardare la gente sotto l'acqua e a tenere mente per vedere come si fa. Una pellicola che corre, tutta folla che si fa, si arrabbara, si nasconde, tenendo in brilla a si smerzare. Schizzo fitto in coppa e breccia, frienne e vini in attiella, ciò sciovendo in amorella, si va a forza sulla va. E' questa femmina gravante, scendendo la veste con moglie, da non passessi con moglie, non riesce a camminare. Chiuse a macchia, panna in cuo, chiuse a boffa di tutti i lati, scappa e piglia in ciò in pagata, se deve erda e fa pietà. E' così una vicchiarella e sciangatella malandata può passare una partanata se volesse arrasacare. Ma corriva nel contrario, una carretta e una carrozza, scansa prima, ballate tutti e fornisce parrotà. Strilla, tronano le lampi, faccia l'est tutta scena, andrra a vecchia che è una pene, folla attorno a pagliutà. Sullovato, perde sangue, coa carrozza e pellerina, e ha buttato sti cuscini, che sta ancora già papà. e comandi ci ha calato sotto il raffico tagliente, sta carrozza tiene gente in coppa all'assassassata. Cosa scassa nel palestro, non c'ha iito tutto quanto, ah scennite, ma passando l'animale non c'ha fa. L'acqua fuori, uscata d'ind, si cancella la visione, che teatro in un barcone, che spettacolo va dato. E che stai, mi raccomando, restiamo in casa. Ciao.